Ora non l'avrai mai più indietro. Sono molto più vecchia di te. Più vecchia della tua prima opera d'arte. Troverò un nuovo volto da indossare. Qualcun altro che mi sogni libera. Potevo sentire la presenza di Alice vicina. Allora capì cosa fare. Sapevo come scrivere il finale di Departure. C'è la luce e c'è l'oscurità. C'è causa ed effetto. C'è il peccato e c'è l'espiazione. Ma tutto deve essere in equilibrio. Tutto ha un prezzo. Ecco dove Zane aveva sbagliato. Il viaggio per tornare alla luce è lungo e buio. Alice! Alice! Oh no! Oh no! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.